Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Noi siamo in un nuovo bike jack. Questa è la mia bicicletta, la Cube SL Reaction 29 taglia 19. Partiamo da davanti, dal manubrio. Monto i freni Shimano Dorix T con un blocco ammortizzatore Fox 32 e un contachilometri Specialized. Da quest'altra parte sempre un freno Shimano Dorix T e come manovra della KTM. Gli ammortizzatori, come ho già detto, sono dei Fox 32 modello 2016 e le ruote sono delle Shimano Deore XT con freno da 180. Le mie ruote sono perno passante e il perno è Fox. Parte centrale monto due portaborraccia Elite Custom Race, poi la parte qua in sotto monto un monocorona 1x11 Shimano Deore e monto dei pedali fatti ad attacco Shimano. La catena è una catena SRAM e qua dietro come palco pegnoni è un 40 denti e il cambio è Shimano Deore XT con dall'altra parte il freno Shimano Deore XT e il disco da 160 e ruote Shimano Deore XT. Bene, per questo video è tutto, ci vediamo alla prossima.